5, 4, 3, 2, 1, vai, 50, tornate sinistro, 70, sinistra 4 più, 30, sinistra 4, per destra piena, in tornante destro, sinistra piena, 30, destra piena, in destra 4, per destra 6, per rail sinistra 3, 30, destra piena, sinistra 4 meno, per destra 4 lunga, 30, tornate sinistro, 100, sinistra 4 meno, per destra piena, in destra 4, 50, destra 3 a rail, per destra piena, in sinistra 6, per destra 4 a rail, 50, sinistra piena, 30, sinistra 4, per destra 4, 100, destra 6, in sinistra 6, 30, sinistra 4 tonda, 30, destra piena, diventa destra 3, destra 3, 30, destra piena, lunga, 50, sinistra 4, e attenzione 20, tornate destro, 50, sinistra 4 lunga, diventa sinistra 4 meno, diventa sinistra 4 meno, sinistra piena, 30, destra piena, 50, tornate sinistro, tornate sinistro, grande, per destra 4 lunga, 50, destra piena, in sinistra 4 più, sinistra 4 più, 50, alla madonnina, destra piena, in sinistra 4, per destra 4, 30, sinistra 4, diventa 6, diventa 6, per destra 4, destra 4, 20, destra piena, in destra piena, in destra piena, 30, tornate destro, sinistra 4, diventa 3, 50, destra sinistra 3, in destra piena, 30, sinistra 3, per destra 4 più, in sinistra 6, 30, sinistra a 6, per destra 6, 50, destra 4 meno, a rail, sinistra 4 più, in sinistra 6, per destra a 6, diventa attenzione, sinistra 4 più, sinistra 4 più, 50, destra 4 Luca, per sinistra 4 meno, 100, al cartello, al cartello sinistra 6, per destra 6, 70, a rail, attenzione, tornate sinistra, 50, destra 6, in sinistra 6, 70, sinistra 6, molla per destra 4 meno, destra 4 meno, in sinistra 6, 50, destra 4 più, in destra 4 più, in destra 4 più, 50, per sinistra piena, lunga, per destra piena, 30, destra 6 lunga, per sinistra 6, in destra 4, destra 4, 50, sinistra piena, in sinistra piena, per destra 4, e attenzione, sinistra 4, 50, destra 4 meno, 50, sinistra piena, lunga, diventa sinistra 4, sinistra 4, per destra piena, in sinistra piena, lunga, 50, attenzione, tornante destro, tornante destro, in sinistra piena, per destra piena, 20, sinistra 4, per destra piena, 20, e tornante destro, tornante sinistra, scusa, 70, destra piena, 50, destra piena, in due volte, 1 e 2, attenzione, sinistra 4, 30, sinistra 4 meno, destra piena, 50, sinistra 3, 50, destra piena, 50, sinistra piena, 50, al cartello sinistra 4, sinistra 4, 30, sinistra piena, in destra piena, 30, destra piena, al cartello destra 4, taglia, 30, sinistra 4, stringe, 30, sinistra piena, per destra 3, 30, destra piena, 50, destra piena, 20, sinistra 4, lunga più, sinistra 4, lunga più, per destra piena, taglia, 20, sinistra 4 più, 20, destra 6, taglia, 50, sinistra 6, per destra 6, per destra 6, taglia, 30, destra 6, lunga, 30, e attenzione, sinistra 3 meno, sinistra 3 meno, 20, sinistra 4, 30, al muro, destra 3, 30, sinistra 6, lunga, sinistra, 20, attenzione, sinistra 3 alla pianta, sinistra 3, per destra 4, 30, sinistra 6, 50, destra 6, 20, sinistra 6 meno, 50, sinistra 6, 30, destra 6, molla, e al cartello sinistra 4, per destra 4, lunga, 20, sinistra 4, 30, sinistra 6, suddosso, molla, diventa destra 4, 50, sinistra 4, diventa sinistra 6, 50, vista, sinistra 6, taglia, 50, compressione, sinistra 6, al cartello, destra piena, 50, sinistra 4, lunga, diventa i birri, sinistra 3, allo stop, in versione destra, 50, destra piena, 50, ai birri, attenzione, sinistra 2, sinistra 2, in destra 3, sinistra piena, 100, destra piena, per sinistra 6, sinistra 6, 50, al cartello, destra piena, 30, destra 4 meno, per sinistra 4, sinistra 4, per destra piena, sinistra piena, 30, sinistra 4 meno, lunga, sinistra 4 meno, lunga, per destra piena, 30, destra piena, 30, e attenzione, sinistra 4 più, 20, destra 4, per destra sinistra 6 meno, lunga, sinistra piena, attenzione, tornante sinistro, 30, sinistra 4, per sinistra sinistra 6, 50, tornante destro, 70, destra 3, per sinistra 6, per sinistra 6, 30, tornante sinistra sinistro, 20, destra 4 meno, 30, sinistra 4, per sinistra 4 più, 50, sinistra 6, diventa attenzione, sinistra 3, sinistra 3, per tornante destro, 50, tornante sinistro, per sinistra 4 più, 100, alla barraca, destra 6, 100, al cartello sinistra piena, per destra piena, occhio, 50, a rail, sinistra 4, per destra 6, per tornante destro, tornante destra, grandissimo, va in sinistra 6, per destra 6, 20, destra 6, 50, in sinistra 6, bolla, grande va, bravissimo Questa è una bella prova, Dio, bastando Questa l'hai fatta veramente bene, veramente, veramente bene